Sì, questo è il video di Titi, il canale di Tete. E oggi facciamo Lui farà lo slime perché io non ti dirò niente, dico solo quanto detersivo mettere. Ok. La colla l'ho mettito io, ti dico questa. Abbiamo preso la colla. Poi vedere si voleva la cena. Aspetti come. Poi un bicchierino, non so se volete. Oh, vai. Non tutta. Devo dire che basta il detersivo perché questa colla ci mette grande. Per il momento basta, dai. Allora. Inizio a mescolare un po' la colla. E questo? E mi dispiace ma verrà E non si fa dai. tira un po'. Io voglio fare i crunchy. Ce l'hai. Vedete la rosa? Lilla. Se non verrà? Se non lo sa, me la conservo lo stesso. Poi Già sto vedendo. la testa non ti pizzicare l'occhio. Dobbiamo fare il video del pianoforte. Allora, poi vi faccio vedere tutto questo. Poi noi facciamo vedere il Aspetta, pianoforte, il suo pianoforte. Però facciamo una cosa che noi sappiamo molto che fai? Ma mi sono tutto quando? Così non Guardate. mi si sente. Però è un po' troppo. Allora, io lo sto aiutando un po' perché. Io non so bravo a fare slime. Poi se viene troppo duro aggiungiamo la colla. È appiccicoso. È molto appiccicoso, quindi dovremmo metterlo nell'altro cuccio. Però io ce l'ho un altro cuccio. Era? E vai. È finito. Ok. Appiccicaticci. Allora, basta. E qua? È ancora colloso, Maronna, guarda quello. No, adesso no. No, però rimane sì. Dammi un attimo. Dammi un attimo. Allora, è molto appiccicoso. Sì, sei bravi da me. Allora, io vado a prendere un altro po' di detersivo. Il momento che mescolare un altro po' veloce. Guardate qua. Seri, appiccica. Che lo sto toccando? Appiccichi tutto. È colloso ancora. Facci dire i tacci pure. Boh. Non me l'ha nemmeno messa. Tanto non verrà dura, non ti preoccupare. Tanto mia mamma ce l'ha un altro intero di biopresto, quindi. Ah, questo qua è biopresto, ma è rosa. No, è proprio rosa. Ah, buono. Si è rotto. No. Dammi un attimo così vediamo se è bene. È duro. Non è Dopo duro. facciamo un altro slime. Se c'è. È vuoto. Se c'è detersivo. Aspetta, me lo vedo io. Sta venendo. Gira tu un altro poco. Secondo me un mini slime faremo per me. Quello là te lo porto a casa. Cosa dici? Non No, se toccare. mi vedo la colla laggiù. No, faccio questo. Ma quello là già è mio. Non fa niente. Vendirà mio. Però è duro. Facciamo metaietti, dai. Dai, ci è venuto, dai. Non toccare ancora con le mani. Pericoloso. No, con i piedi. È pericoloso. Se sei senza scarpone, guardate cosa c'è giù da me qua. Sai, la terra. Cioè, e lui sta senza pantofole. No, arriva giù. Ma senza pantofole. E mi fai un saluto. Cioè? Pensate. Quale?
Aspetta, Bertella. Via. Boom. Che dai. Allora, ci serve un altro po' di detersivo, sicuramente serve. Butti tutti quanti, ah. No, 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 no. Allora lascialo a me. Grazie, di TV. Mi sto sporcando tutte le stati di detersivo. Guarda Dopo qua. ne faccio un altro, però più piccolo. Da qui. Ma è appiccicosissimo. Perché se Raga. abbiamo messo 3 quintali di colla, poi ce l'abbiamo. Raga. E mettiamo tutto. Vai, signorina. Non viene. Viene. Dammi. Vieni e come. Non è niente di che. Dopo voglio fare È un video. pronto. Sì, dopo voglio fare un video di slime. Un video di cose. Pianoforte. Se facciamo un video di pianoforte dopo. Però Mi dobbiamo... raccomandiamo che non sappiamo suonare. Che dai, ieri hai comprato 120 euro. 120. Se No, no, non si è bucato proprio, no. Mo lo dico se lo volete comprare costa 120 euro. Da Euronix. Da Euronix Nell'Ipercop. a Ivercop. Se non si appiccicava, a me si appiccica. Se me l'hai rotto ho capito. Grande. No, piccolino, video. No, grande, ti Medio. meglio. Dai che 10 minuti e vengo. Tanto sto io. Allora. La zanzarina. Scusatemi, me ne sono andata un attimo io. Perché praticamente ho lasciato la finestra, la zanzarina basta. Allora, praticamente sta venendo però molto appiccicoso, quindi vi consiglio di metterne, se non usate il detersivo voi, ma usate qualcos'altro per addensare. Allora, questo qua ce lo dovrei fare perché poi si deve assestare, quindi lo dobbiamo subito toccare. Raffaele, questo poi si deve addensare, cioè si deve assestare. Dammi, lo mettiamo sotto. Aspetta. Mamma, li vedi, Metti sotto. Raga, si è rotto. Ciao. Il video. Mamma. Saluta. Saluta. Ciao a tutti ragazzi e ragazze, bentornati a questo nuovo video. Questo fa le puzzette, lo sai? Si molto bella. Bentornati, devo buttare un po' di munnezza, prego. Chi la vuole la monnezza? Monnezza di casa di Romena. Alesio. Alessia. No, il padre. O il fratello. È bionda. Fratello. Alessia. Alessia. No. Sì, è stata. E Alessio, E mo posso No! Ti appiccichi, che ti ho detto io? Te lo devo fare tu. Chiaccia. Ma si deve assestare. Ah, se stai, tipo là. Lo volete? 150.000 euro e ve le do. 150.000. Preparate questi soldi, se volete. Se non volete su. Se non volete non videote. Questo è... Wow. Quasi finite il detersivo di mia mamma. Vabbè, c'è un altro chilo, un altro litro. Io, detersivo. No, a me non mi appiccica, che pensi? Oh, si è appiccicato proprio. Fammi No. girare. Io gioco con il detersivo. Giriamo. È pronto? Dammi. Aspetta. Io sono fortunatissima con gli esami, ma non è fail. Però tra Andiamo una a mia facciare il amica... video del piano. No. Forte, sì. Dai. Dopo facciamo un altro video di fare slime. Però la... Fuori o dentro?
fuori. Ma allora me scarpuno. Metti le sciarpe e babbo. Ricordo. Raga, vado a prendere le scarpe. Ah già! Corne mamma. Ah già, sono le preta. E prete, Mena. Dove hai messo le mie scarpe? dentro, sulle scale. Le scarpe. Allora, raga, è bellissimo. Lo metto così quello. Vediamo il rimasto dal tavolo che diventa subito nero. È pronto, raga, che dirvi, super mega bellissimo, ma secondo me è un po' troppo detersivo, perché sinceramente a me non mi appiccica tanto, ma Raffaele lo incolla tutto, quindi lo faccio assestare prima a lui, lo faccio un po' toccare questo, faccio un po' toccare quello slime là, un po' più duro, lo faccio toccare così prende la mano e le può toccare, però per il momento le tocco solo io perché lui non mi può toccare ancora. Qua c'è quasi tutta la mano, qua dentro 4 dita. A Raffaele lo incollerà sicuramente, super sicuro. E ricordate, lo slime era fino qua, la colla. Addensandolo è arrivato qua. Capite? Ecco, mi sono messe le scarpe. No! Tu squadra, Raga, ecco le mie scarpe vecchie. per far cadere il detersivo di più. Guarda, ci sta scendendo cadente. Aspetta. Raffaele prova a toccare. Prova. Se ti appiccica ancora, ti appiccica. La voglia. Raffaele, ma tu lo vuoi proprio tutto. Tu lo vuoi non sei lunga. Dammi il tuo. E il mio. E questo? E questo lo vedi tu. Me lo dovevi fare tu. Raga, facciamo dei flama challenge. Ma no. Raga, il video finisce qua Eh. e ritorniamo fra 2 secondi. Il video praticamente le pubblicheremo tutte e due uguali. Cioè finisco di pubblicare questo, faccio. Oh, questo qua. Non andare a fare là sopra che adesso poi vabbè, ciao, altrimenti questo qua. Ciao. Ah, poi lo finisce. Ciao.